Delinquenti, teppisti, non si butta giù un albero sano! Ne appiatteremo un altro, va bene? No, un albero non è lo stesso di un altro! Ma cosa volete? La terra ve l'abbiamo pagata! Ve l'abbiamo pagato la stalla, le bestie, gli alberi, la casa! Vi abbiamo dato un pacco di biglietti da mille così! Arrasciateci in pace, andate indietro! Adesso basta, eh? Basta! Mi avete seccato! Adesso vi ero in giù io! Erano tuoi gli alberi? Erano tutti i miei! E perché adesso non sono più tuoi? Perché mia figlia non ha voluto fare la contadina!